Ecco, io a questo punto dovrei cantare la canzone che l'anno scorso noi abbiamo fatto 125 giorni lavorativi, siamo stati in tutta l'Italia, abbiamo riscosso un grande successo e voi lo sapete molto bene, e questa canzone veramente mi sta a cuore per tanti motivi, perché prima è una canzone che noi abbiamo toccato un poco la verità di quella che può essere la vita attraverso poi questa canzone. La conoscete molto bene. È un successo ormai che non si può dimenticare facilmente. Speriamo che la sceneggiata Befana abbia lo stesso successo come questa qui, che si intitola A Pagella. Gelati, che bella gente, voglio che voi ancora. Papà, sono Cristiano promosso! Ovvero, Gennarino, e fammi vedere la pagella, andiamo. E perché se ti venuto a pigliare fuori a scuola? Perché io sapevo che ti moriva questa grande gioia. E chiama che mo papà ti porta a cartone l'orologio che ti promettete. Buongiorno, il signore desidera? Vorrei un orologio per questo bambino. Fermi tutti! Questa è una rapina! Nessuno si muove, fermi! Il segnale d'armelo! Ah! Gennarì, belle papà! Quanta progetta mamma aveva fatto e mo da stregno di braccia morte un coppa pagella un fosse sangue scritto promossa a pieni voti un solo sette per un'assenza fatto un mese fa. Fatevi coraggio, assicureremo gli assassini alla giustizia. Ma voi sapreste riconoscerli? Ma vedete che non sa niente, che volete a me, se c'è solo cadremo a Gennarino, e tutto insieme non lo tengo più, che l'avvisa mammarella soia, che sta pagella che ci porta a fare. Uno figlio teneva e me l'hanno uccisa. Io che sono stata sempre un ignorante, avrei voluto che sto figlio mio avesse fatto un'ora da soia, che manca firma soia, sapeva fare, ma c'è privata può fa studiare. Salvatore è stato promosso Gennarino. Gennarino. Salvatore, vuoi parlare? E non mi fa mettere paura. Gennarino, dove sto? Gennarino. E vuoi parlare? E rispondi, ma figlia, ma dove sto? Assù, Gennarino è morto. Se l'hanno ucciso, figlio.
Grazie. Grazie. Grazie, molto gentili. Non so perché questa canzone ogni volta che io la canto mi commuove sempre.